Benvenuti a Blues e dintorni, il podcast. Sono Francesca Mereu, giornalista e autrice. Dal 2011 vivo nel profondo sudamericano, a Birmingham, in Alabama. A vivere qui mi sono innamorata del blues e della cultura afroamericana. In questi podcast vi racconterò la storia di questa musica, vi porterò nei posti dove il blues si suona e vi farò conoscere tanti bravi artisti del sud. È impossibile vivere nel profondo sudamericano e non amare il blues. La musica testimone della storia crudele di questa parte del paese. Musica e poesia, il blues, che esprimono sentimenti così forti che ascoltandolo si sente il sapore del fango del delta del Mississippi, l'odore del sudore dei raccoglitori di cotone e la fatica degli operai nei cantieri delle ferrovie. Nella puntata di oggi vi parlerò delle origini del blues. Why don't you go down to hell? Don't you ride? Le origini del blues si perdono nella notte dei tempi. Questa musica piantò il suo seme all'inizio dell'Olocausto africano, o la più grande deportazione della storia. Quando a partire dal 1500 donne e uomini liberi dal colore di pelle nero si ritrovarono sbattuti nelle zone costiere del loro paese, con dei collari al collo e delle catene che li legavano uno all'altro. Attendevano l'arrivo di navi di tutte le bandiere, inglesi, francesi, spagnole, portoghesi e olandesi, che li avrebbero portati a morire lungo il tragitto o nelle piantagioni e nelle miniere del Nuovo Mondo, in Mississippi, Alabama, Georgia, Carolina del Sud, Texas. In Africa avrebbero lasciato non solo tradizioni, lingua e religione, ma anche la libertà e la dignità di esseri umani. Il viso dalla pelle d'ebano della mia amica Margaret si illumina quando si parla di blues. I ricami lasciati dal tempo scompaiono. Appare il sorriso della giovane di una volta, un sorriso dai denti bianchissimi. Ha più di 70 anni, Margaret, e tante storie da raccontare. Storie di schiavi e di blues, la musica che da quattro generazioni fa da colonna sonora alla sua famiglia. Margaret mi racconta della bisnonna Elizabeth, nata schiava in Alabama. Elizabeth era raccoglitrice di cotone e autrice di blues. Elizabeth aveva nascosto in fondo all'anima il ritmo d'Africa che i genitori le avevano insegnato, e quello era l'unica cosa che il padrone bianco non era riuscito a portarle via. Era un ritmo che batteva forte e le ricordava che nonostante il lavoro, la violenza e le umiliazioni, lei era un essere umano. Quando la vita diventava insopportabile, poi quel ritmo iniziava a scalciare dentro, come un bambino che batte in grembo e chiede di uscire, ed Elizabeth lasciava che venisse fuori. Nasceva così una canzone blues. Aveva cantato quella volta che a 13 anni il padrone la prese di spalle, la buttò in terra e le strappò i vestiti. Ed adulta, quando lo stesso uomo decise di vendere Martin, il padre dei suoi cinque figli. Cantò fino a notte fonda quel giorno Elizabeth. Cantò un blues triste, dolce, ritmato. Gli schiavi l'applaudirono. Le dissero che era un blues potente. E come poteva essere altrimenti? Il dolore del distacco da Martin era tale che il blues doveva uscire forte, carico. Elizabeth, d'altronde, non voleva ammalarsi nell'anima. Aveva visto cos'era successo a Robert, che fissava sempre il vuoto, non sorrideva e non piangeva. Era diventato così, dopo che il padrone aveva scaricato tanta rabbia sulla sua schiena.
Poi se n'era andato, sudato, stanco, soddisfatto, e aveva dimenticato Robert legato a un albero per un giorno intero, o forse più, in balia del sole e degli insetti dell'Alabama. Lo schiavo però doveva imparare la lezione, mai più rovinare un sacco di cotone. Elizabeth diceva che il blues era il dono che Dio aveva fatto al popolo nero per aiutarlo a superare la vita, quella vita. Gliel'aveva detto un vecchio dalla pelle color legno di ciliegio. Era un indiano Choctaw che era stato scacciato assieme alla tribù dalla sua terra d'origine, che ora si chiama Mississippi e Alabama. Era tornato di nascosto il vecchio in Alabama per godere del canto di madre natura. Nel sud, aveva spiegato a Elizabeth, anche il più piccolo ruscello regalava melodie e suoni dolcissimi a chi sapeva ascoltare. Nel nord, dove i Choctaw erano esiliati, la natura era invece silente. E il vecchio disse che il blues era l'unione del ritmo d'Africa con il canto di madre natura, un canto sacro. Come si poteva spiegare altrimenti che con il blues la tristezza se ne andava? Il blues era iniziato da un grido levato da un raccoglitore di cotone, a cui seguiva la risposta di un altro e quella di un coro di persone. Un grido che si trasformava in ritmo e accompagnava il lavoro degli schiavi. Nasceva una melodia che aveva il potere di tenere la mente occupata, il lavoro diventava più leggero, il sole meno possente e l'allegria prendeva il posto della tristezza. Il padrone permetteva agli schiavi di cantare, rendevano di più, sembravano poi così felici e lui si sentiva meno in colpa. Con il tempo, al ritmo, si aggiunse la parola poetica, frasi semplici e forti, capaci di esprimere uno stato d'animo, di raccontare della vita quotidiana degli schiavi. Davanti al padrone lo facevano usando allegorie. Se cantavano di donne crudeli che maltrattavano i compagni, si riferivano ai padroni. La parola fiume significava invece la voglia di libertà. E a volte quel ritmo e quelle parole erano così forti che Elizabeth nei campi non riusciva a trattenere le lacrime. Se le asciugava in fretta col dorso della mano, il padrone non doveva capire il vero significato di quel canto, ma appena lui si allontanava, le allegorie venivano messe da parte. Cantavano della dura vita da schiavi, delle frustate prese per ogni piccolo errore, o perché semplicemente il padrone aveva bevuto un bicchiere di troppo, e degli uomini, donne e bambini venduti per rimpinguare le casse della piantagione. E quella poesia cantata altro non era che il germoglio di un nuovo suono che avrebbe per sempre rivoluzionato il panorama musicale americano e non solo. Un suono che sarebbe diventato la spezia indispensabile di tutta la musica moderna. E questa rivoluzione iniziava nella parte più povera d'America, in comunità rurali completamente tagliate fuori dal resto del paese, in posti così sperduti che non erano segnati nelle cartine geografiche. Con il tempo, all'espressione poetica, gli schiavi unirono l'accompagnamento musicale, e la data di nascita di questo incontro va collocata intorno al 1870. I neri liberavano i ritmi degli oggetti più disparati, più economici.
Tutto in mano loro produceva musica, l'armonica boca, il kazoo, che è uno strumento simile al fischietto, e persino una corda tesa fissata a un pezzo di legno o al muro di una casa, che veniva fatta vibrare con un collo di bottiglia o un coltello, e poi le assi di metallo per lavare i panni, le cosiddette washboards, che se strofinati con un legnetto creavano dei suoni gracchianti che sottolineavano così bene le parole dei blues. E di questa musica si è impregnato il Mississippi, l'Alabama. Ogni casa di Clarksdale, la cittadina del Mississippi che ha dato i natali ai più grandi musicisti blues d'America, se potesse raccontare una storia, lo farebbe con un blues di sottofondo. E così anche Birmingham, la città in cui vivo, costruita nel 1871 dai reclusi che i penitenziari concedevano in affitto in cambio di pochi dollari. Erano tutti neri, e furono proprio questi neri, arrestati per futili motivi, a realizzare il sogno di 10 ricchi latifondisti del sud, quello di trasformare una valle selvaggia nel primo centro industriale di uno stato di piantagioni di cotone. E Birmingham nasceva accompagnata da canzoni blues. It's a small town called Bessemer, way down in Alabama. It's a small town called Bessemer, way down in Alabama. It ain't no great big city, only 12 miles from Birmingham. Finisce qui la prima puntata di Blues e dintorni. Se volete approfondire l'argomento, vi invito a visitare il mio sito web francescamereu.com. We used to live in Bessemer, but he moved to Birmingham.